Svegliandosi Despertando Si sta svegliando presto per lavorare. Sta despertando temprano per lavorare. Spazzolando i denti Cepillando i denti Si sta spazzolando i denti prima di andare a letto. Sta cepillando sus dientes antes de dormir. Facendo la doccia. Duchandosi Sta facendo la doccia la mattina. Sta duchandosi per la mattina. Facendo colazione. Desayunando Sta facendo colazione al tavolo. Sta desayunando in la mesa. Andando al lavoro. Yendo al trabajo. Sta andando al lavoro in autobus. Sta yendo al trabajo in autobus. Cucinando la cena. Cocinando la cena. Sta cucinando la cena per la famiglia. Sta cocinando la cena per la famiglia. Guardando la tv. Viendo la tv in salotto. Sta viendo la tv in la sala. Leggendo un libro. Leggendo un libro. Sta leggendo un libro sul balcone. Sta leyendo un libro sul balcone. Facendo esercizio. Ejercitandosi. Sta facendo esercizio in palestra. Sta ejercitandosi en el gimnasio. Facendo shopping. Comprando. Sta facendo shopping al centro commerciale. Sta comprando en el centro comercial. Facendo il bucato. Lavando la ropa. Fa il bucato la domenica. Sta lavando la ropa los domingos. Studiando. Estudiando. Sta studiando per i suoi esami. Sta studiando per i suoi esami. Pulendo. Limpiando. Sta pulendo la cucina. Sta limpiando la cocina. Giardinaggio. Jardineando. Sta facendo giardinaggio nel cortile. Sta jardineando en el patio trasero. Guidando. Conduciendo. Sta guidando in campagna. Sta conduciendo al campo. Ascoltando musica. Escuchando musica. Sta ascoltando musica con le sue cuffie. Sta escuchando musica en sus auriculares. Facendo un pisolino. Echando una siesta. Sta facendo un pisolino nel pomeriggio. Sta echando una siesta por la tarde. Scrivendo. Scrivendo. Sta scrivendo nel suo diario. Sta escriviendo en su diario. Dipingendo. Pintando. Sta dipingendo un paesaggio. Sta pintando un paesaggio. Sta parlo. Scrivendo. Aprende. Puesta partire. Scrivendo. Diario. Scrivendo. Grazie a tutti.